Marina! Marina! Vieni, ci sta la frittata, calda calda! Ma tu ti chiami Marina? Io? No! Beh, neanche io! Marina! E vieni! C'è me, mi fa conosci! E ma che la tu fa aprire? Eh, Marina! Non è tua madre quella che sta chiamando? No, mia madre in barca, e poi io mi chiamo Barbara. Ah! Ciao!